Da un antico casolare. Inclemente l'afa affaticava il respiro. Tracce di salsedine rimanevano stampate sui volti provati da sofferenze campestre. Rivedo gli indumenti macchiati di mio nonno dalla schiena ricurva, di mia madre dai capelli scomposti, di mio padre, un eroe cancellato dal silenzio, mentre lanciavano la falce tra le spighe, con le loro mani riarse e ruvide per la fatica che gli veniva puntuale, derubata dai galantuomini. Eppure, di ritorno al casolare, essi avevano la forza di sorridermi e mi stringevano a turno, così forte a sé che ancora ne sento il bisogno. Ero il loro sogno, la loro speranza. Ora di quel casolare, inghiottito dai rovi, roso da erbe selvatiche, sfilano inesorabili solo scivoli di sabbia. I muri e gli affetti sono travolti dal tempo che tutto involve nel suo eterno fluire. Lì, in quel casolare, sempre vomitava una pentola sul fuoco, tra vampate di fuscelli secchi e caotiche capriole di fumo. Mia madre impastava la farina per ricavarne pane nero. E in alto, fra tante ragnatele, pendeva la graticola carica di formaggi. Sotto il letto, calda, la gallina covava le sue uova. Lì, in quel casolare, tra mille privazioni, c'era una famiglia che sapeva di amare.